Ciao! Sono stata un pochino assente ultimamente dal canale, ma sono tornata con tantissimi nuovi video. Riparto con questo smokey brillante, sui toni del grigio, con una punta di colore luminoso lungo le ciglia inferiori. Inizio stendendo una base bianca sulla palpebra e lungo le ciglia inferiori, per far durare a lungo il trucco e per far risaltare i colori. Io uso il matitone Milk di NYX, che ho preso su madamecosmetics.it. Stendo poi il prodotto con il calore delle dita. Applico un grigio metallizzato sulla palpebra mobile con un pennello piatto da applicazione. Tutti gli ombretti che io utilizzerò appartengono alla palette 28F di Morph Brushes, ma ovviamente è un trucco che può essere realizzato con ombretti che già avete o comunque non necessariamente con questa palette. Applico un bianco shimmer nella parte più interna di palpebra e nell'angolo interno. Picchietto il colore anche dove inizia l'ombretto grigio, per sfumarne leggermente i due ombretti insieme. Scelgo un pennello da sfumatura sottile o un pennello a penna morbido e applico un nero opaco nella piega dell'occhio. Inizio a delineare anche una puntina esterna per allungare un pochino l'occhio. Con un pennello da sfumatura pulito, vado a sfumare bene i bordi verso l'alto e verso l'esterno. Adesso prendo un verde acqua e lo applico lungo le ciglia inferiori, nella metà più esterna, utilizzando un pennellino sottile. Poi scelgo un giallo oro luminoso e lo applico nella parte più interna lungo le ciglia inferiori. Riprendo il nero e lo applico nell'angolo esterno per intensificarlo un po'. Applico poi una matita nera nella rima interna. Io sto usando la Long Lasting numero 1 di Essence. Applico ora tanto mascara sulle ciglia superiori e quelle inferiori. A questo punto io scelgo di applicare le ciglia finte. Queste qui sono le Annabelle di Flutter Lashes, che sono folte ma allo stesso tempo morbide. Mi aiuto con una pinzetta, così ho una migliore visuale di quello che sto facendo. Li applico il più vicino possibile all'attaccatura delle mie ciglia. Come blush utilizzo la Shimmer Powder numero 2 di Kiko di qualche collezione fa, ma è un color corallo luminoso molto attuale e che quindi potete trovare facilmente in giro quest'estate. Sulle labbra ho applicato una matita rosata, la 07 Cute Pink di Essence, e sopra ci applico il mio gloss preferito, il Lip Shine Mineral Base di Motise, nella colorazione Scandal, un rosa nude molto luminoso. Questo è il trucco completo, che può essere realizzato sia su occhi scuri come i miei che sugli occhi chiari.
Io spero vi sia piaciuto e non dimenticate di iscrivervi per vedere altri video tutorial e tanto altro in arrivo. A prestissimo! Ciao!